amici buongiorno stamattina dopo un bel temporale ce ne andiamo a caccia oggi usciamo con elettra e con e con calli sempre loro e niente vediamo se riusciamo a trovare qualche quaglia le condizioni sono belle fresco e vediamo un po e niente ci aggiorneremo tra un po un po e niente un po e niente un po e niente un po e niente porta porta la porta la porta porta di porta di porta di porta elettra brava porta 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 elettra di porta porta brava caldi brava porta porta qua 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 vieni elettra brava lascia eccola vedi stanno pure qua queste sono le zone dove io porto i della fanciulla danza a caccia vedete quanto è arto per cacciare qui servono le palle a caccia a caccia cosa è andato bella dai è il Grazie a tutti Ferma, ferma Ehi Questa è quella alla camo piscicato Fermi Brava, eccola Eccola, eccola, eccola Brava È quella che avevamo ferito Brava, trovala te Vieni Qua, qua, qua Elettra, Elettra Qua, Elettra Vieni, Elettra Questa è quella di prima Vieni, Elettra Tieni, Elettra Eccola qua Brava Calli Brava Calli, lascia Lascia, lascia Eh, la Lascia Elettra, te, te Sì, abbiamo finito Abbiamo trovato Tre o quattro guaglie E, sono stato contento E, sono stato contento Abbiamo trovato anche un re di guaglie E, però, non sono riuscito a firmarlo Belle scene Bello tutto Soddisfatto Bella giornata Grazie a tutti Grazie a tutti